Vigli? Ogni tanto sei spropito un giad dispettoso. Possibile che non tu arrivi a spietà la tua volta per giocare. Gli regolini ha disi che d'ome cui calciate due certi compagni al poi girando altri due subito dopo. Se di no, al tocchi al secondo giuador, di girare e provare a vio di se sono compagni. Ascolta, ma quanto tu gioisci con i tuoi amici? Faci questo semplice che tu vuoi. Eh, ma non funziona così. No, no, non si fa così. All'è proprio difficile giocare con te. Oh, i tuoi! Ieri va dell'azzormate, lasarim un'eridate. C'un bravore io tal dis, la mia tu, pari il camis. Tutti insieme in tecchiazzutte, ascoltarim un'estoriute. Conti in su, se non stili. Ogni dì si fa così. Tutti insieme in tecchiazzutte, non stai a piedi di papà. Non stai a lontan, lontan. Sta a fare piacchia la mamà. Tutti insieme in tecchiazzutte, non stai a piedi di papà. Non stai a la lontan, lontan. Sta a fare piacchia la mamà. E non stai a lontan, lontan. Sta a fare piacchia la mamà. Sì, stai contenta. Tu sei arrivata a vincere, girando dove tu li stiartis. Ma che è la legge di besoio? Ma non c'è gusti. Mandi d'aria. Quanto gioi con i miei amici, non sovien decidi cui calta che a gioare. Mi insegnaresti tu un conto di fare per prossima occasione con gioare insieme? Grazie. Sara Sicur, Sara. Ti insegni tutti gli sconti che tu vuoi. Sono tanti gli sconti per decidere cui cala di sta sotto, cui cala di sta fuori o cui cala di tacca fra due squadri. Ma non ho conosci qualche conto. La prima che ho sconti io e che ho disarai come ho, le ha scritte Pier Paolo Pasolini. In te variante dal suo paese, ben a stai chiasarsi. Pier Paolo Pasolini è stato un poete e scrittore. Non è vero importante che la faccia tante cose per essere lingue e per essere cultura. Spicciate le sorelle e disinle insieme. Aia, baia, noti staia, si e bi, compari, tricul, tracul, ai, pai, buff. Toglia lui. Aia, baia, noti staia, si e bi, compari, tricul, tracul, ai, pai, buff. Oves di sapere, frusche e un'estese filastrocchie in paese differenze, si puede indi con altri speraulis. Dal sicur, queste leves già sentude. Scoltaide ben, queste le disine a mangiare. Furio, togliati. Sante stricche, dipitiche, dipiton, carabon, asinel, buine, vite, fore, kel. Come ho sconti un'altra filastrocchie che le disine in tai paese, donje di guritze? Sesso pronti? Ai dai, come il mus di sacco dai, tu mi recco, ticco, tacco, a, e, i, o, u, un bile mus, tu se spropi tu. Ai dai, come il mus di sacco dai, tu mi recco, ticco, tacco, a, e, i, o, u, u, un bile mus, tu se spropi tu. All'importante, che ducno, o sabin quant'è ielan estremolte per gioa' o per fevelà. A scuola è dal sicur, gli smestri sui disini di alcià la man, quant'ho vese di domanda alc. Anche a fur di scuola l'importante rispietà quant'è nos tocchiano. Se spiettino in scuola e bus, non covente di una filastrocchie per sapere a cui che i tocchi il primo di monta su. E manche quanto sin da ora aspettà di comprare un buon gelato. Al basta avere un po' di pazienza, vio di cui che l'arriva a parlare e poi dopo ti tocchi a ti. Sara è anche un altro sfrusso con la stessa chiesa. Com'è, ho vese tre conti di poter doprar quanto giu' hai. E se volessi, potessi anche provare a domandare a chiesa vostra. E ho scopriare tanti conti da vostri paesi. Volessi farmi domande su altri argomenti con ho vese tante curiosità? O volessi fare un'edica? O le ha rai d'ut in trasmission. La maestra ha domande a Luque. Luque, vuoi ti fare sulle domande di geografie? Dizimi. Is al plui lunghi il flum tiliment o il flum stelle? E Luque ha rispondito subito. Il flum tiliment, maestra. Brav. E comodisimi. Di troppo is al plui lunghi il flum tiliment? Ehm, allora, di tre letteris. Due o l'invie, lì di Martina e il fattorie. Met une barette e chiol une borsette. Com'à frusse d'acche. Tante musiche, cum sa che buracche. Mandi, frusse, mandi a ducchi de bande di Martina. E benvenuti a sacche buracche. Voi, hai voi di presentaos il mio mio amico. Ralf. Ralf, hai un chan veramente grande. La mia più grande passione sono i chans. Ma un'altra mia grande passione sono i filani. E una, ha scomentato così. Ah, e beh, dove scae? Ma io dì, c'è molto calciante la nostra mia Nicole. Provino a clamare. Nicole! Mandi, frusse! Ho so' in tu un quest magico. E come ho spazzo in te une filaine che è alt di magico. A e beh, dove scae? Sì e bì e compagnie. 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 Simmeracul, tricul, tracul, la eba ebu Simmeracul, tricul, tracul, la eba ebu Mandi frus Sì, scusate Ma che buracca è un spieto Chi in chi lo plan li so Vedi, ora arriva a contare Ho scopo giù, hai scusate A eba e doma e scai Z e b e compagnie Tricul, tracucce, meracul A eba ebu A eba e doma e scai Z e b e compagnie Tricul, tracucce, meracul A eba ebu A eba e non che stai T e b e compagnie Simmeracul, tricul, tracul A eba ebu A eba e non che stai T e b e compagnie Simmeracul, tricul, tracul A eba ebu A eba e non che stai T e b e compagnie Simmeracul, tricul, tracul Lae, bae, buf, ae, bae, domescai, si e bie, compagnie, dricu, tracu, cemera, cu, lae, bae, buf, ae, bae, domescai, si e bie, compagnie, dricu, tracu, cemera, cu, lae, bae, buf. Brava DJ2Bet, viso vi dut, arriva al cori e chianta insieme. Frus, anche paruè, sa che burache, ae, finite. Una bussade di Martina, alla prossima, mandi! Martina, alla prossima, mandi! Sgnaulà, e parfa ceppo! Ah, tu stas disintuneconte par capì cui dai doi, alla dita ca, am, i emplatti di crocchettutti slato specche. Lasse sta, ufassi oche, tanto sai che qualsi sei tiritere che tu dopris, al toglie simpriami. Allore, un, doi, tre! Crocchettutti sparbigli, il re! Un, doi, tre! Crocchettutti sparbigli, non te! Mamma! Un, doi, tre! Un, doi, tre! Stas, da, ufassi oche, tanto sai che tu dopris, al toglie simpri, al toglie simpri, al toglie simpri, al toglie simpri. Un, doi, tre! Stas, da, ufassi oche! Un, doi, tre!